Cari amici di Vento Emozioni Web Radio, un caro abbraccio e benvenuti a questo nuovo appuntamento con questa trasmissione che sta entrando piano piano nel cuore di molti ascoltatori. Vi ringrazio innanzitutto degli ascolti che abbiamo registrato nelle precedenti puntate. In questa quinta puntata del 26 novembre 2017 avremo modo di parlare di molte cose e di naturalmente leggere anche alcune poesie. Per lo spazio dedicato all'antologica Atelier vi presenteremo una nuova antologia. La scorsa volta avevamo presentato l'antologia d'autunno, mentre questa volta, al passo naturalmente con la stagione, abbiamo il piacere di presentare l'antologia d'inverno, Natale ancora. Ed è, secondo me, una bellissima, Natale di nuovo. Ed è un'antologia veramente molto interessante, molto bella, perché contiene delle tematiche molto ricche. Traendo dalla prefazione di Lucia Lanza, le stagioni scandiscono l'anno e il tempo si fa in quattro per noi. I poeti ne cantano la bellezza e l'esagerazione stessa delle loro caratteristiche. Nel cuore dell'inverno, come sappiamo, ritorna il Natale di nuovo. Ogni anno il cuore palpita nel gelo, la speranza risplende e conforta. E come un luminoso cameo incluso nel buio di questa stagione, come il dono che nasce nella stagione dell'apparenza povera che invece copre di neve i futuri germogli. Di nuovo sarà Natale, una nuova pagina, ricominciamo e attorno a queste ricche tematiche della neve, del ghiaccio, del buio, del fuoco crepitante di un camino, leggeremo un libro di poesie condotti per mano degli autori. Gli autori inseriti in questa antologia sono Sergio Basciu, Mattia Cattaneo, Maria Cau, Luca Debiti, Fiorella Fiorenzoni, Lucia Lanza, Maura Mantellino, Maria Rosa Oneto, Anita Rota e Maria Cristina Sabella. E voglio leggervi alcune poesie tratte da questa antologia. Luca Debiti, Il cielo d'inverno. Le stelle brillano, là dove ormeggiano i pensieri, e gli occhi stralunati trafugano gli sguardi verso l'alto, di un blu trasparente che soltanto un cielo d'inverno è in grado di regalare. Di Fiorella Fiorenzoni, Brina mattutina. A volte in una bianca ombra, immersa in una foschia passeggera, è la città, stamani, infreddolita e assonnata. La prima bianca brinata riveste il prato addormentato, ricama i rami e le foglie rimaste degli alberi in giardino. I cespugli e gli arbusti, ieri rinsecchiti, sfoggiano oggi un candido vestito, ed ogni cosa assume un velo di beltà e mistero. Uno spettacolo d'incanto ci lascia in regalo la nebbia della notte, che imperla la terra e di diamanti cosparge le spine, mentre sui vetri spuntano fiori di gelo. Un passero solitario saltella silenzioso e, come me, sogna questo mondo favoloso. Di Anita Rota, Neve incantata. Neve incantata. Cade la neve in larghe farfalle eteree, baciate d'incanto. S'adagia la mente in un sogno sognato e si perde lontana. Più in là una fontana, i fiocchi lambisce come latte nutriente. Richiamo ancestrale, nostalgico, scuote il torpore ovattato. Le narri frementi, profumo di niente. Vestita la pianta di bianco, sorride all'incanto. Il bimbo stupito in bocca il suo dito. Che faccio? Le rime? Divento banale. Arti più belle io imparo.
e mi involo su righe sicure. La neve continua a cadere, si infrange il suo velo, scende la notte, ed è bello cantare ad angeli bianchi nel loro volare. Si apprende che vita è soave, nutrirsi d'amore ed amore sfamare. La bianca cornice il suo quadro compone. Leggerlo a modo sarà mio stupore. Ci sono inoltre delle poesie invece relative al Natale e ne voglio leggere due. La prima poesia si intitola Canto di Natale di Fiorella Fiorenzoni. Scende silenziosa la notte, candele accese nelle case, famiglie riunite per la festa, bimbi allegri che gioiscono e attendono che si compia una magia. Nell'aria si espande l'essenza del Natale, tra fiocchi di neve, luci colorate, voci che cantano in coro e pace tutto intorno. Nel gelo della strada camminiamo, con le ali nei nostri cuori, accompagnati da angeli che esultano d'amore. Le campane a festa annunciano il grande evento. Alleluia, è nato il Signore, è nato il Divino Salvatore. Di Lucia Lanza, ogni giorno. Il mio Natale è ogni giorno all'alba. L'infante santo mi nasce accanto. Io, bue e asinello, lo scaldo indegna. Il mio Natale vive ogni giorno, tra il fieno e ciocchi di legno. Io, pastore, lo contemplo indegna. Il mio Natale cresce saggio, cucina con me e scrive. Ed io, indegna, mangio e leggo. Quest'altra poesia si intitola Un Natale speciale di Maria Cristina Sabella. Dedicata alla piccola Giulia, volata con gli angeli il 24 agosto 2016. Tintinni di campanellini, fiocchi bianchi in paradiso, ali grandi a spolverare quell'amore universale. Ecco, nasce il Natale. Cosa vedi di nascosto, tra miriadi di colori, pacchi grandi e anche piccini, che contengono l'amore, quello nato dal nostro cuore. Cori di angeli festosi annunciano la nascita di nostro Signore, che guardandoci sincero ci dona pace e amore sereno. Alberi immensi da decorare con paline lucide a colorare, che accendendosi e spegnendosi ci donano alla notte l'allegria per la nascita del Messia. Tutti insieme nella notte, stretti stretti gli uni agli altri, tenendoci per mano, canteremo con gli angeli, volati tra macerie di templi addormentati. Ho letto questo stralcio di questa bellissima antologia, quindi ve la voglio ricordare, D'inverno, Natale di nuovo, The Antologica Atelier, la potete trovare su www.lulu.com. Un bel regalo, potrebbe essere anche un bel regalo per il vostro Natale, un regalo fatto con il cuore, fatto con i versi poetici, fatto con l'emozione, fatto con il calore della sensibilità umana. Per il nostro consueto spazio d'arte, oggi vi voglio parlare di un'opera che ho inserito all'interno del blog della Sant'Anna Metterza di Masaccio e Masolino. Un'opera che mi ha sempre colpito anche durante gli anni, naturalmente, scolastici di storia dell'arte. Perché, tra l'altro, c'è anche un piccolo aneddoto, una piccola curiosità. Perché l'insolito titolo Metterza? E si riferisce alla figura di Sant'Anna messa a fare da terza. Dietro la Madonna con il bambino e vuole evidenziare il ruolo importante della madre di Maria. A Firenze Sant'Anna godeva anche di una speciale devozione, infatti proprio nella giornata a lei dedicata, il 26 luglio, venne cacciato dalla città il tiranno duca di Atene. Lo storico d'arte Longhi inoltre riconobbe
due mani diverse, attribuendo l'opera a Masaccio e Masolino. Al primo spettavano la Madonna, mentre il bambino e l'angelo a destra, mentre al secondo, quindi a Masolino, Sant'Anna e gli altri angeli. Inizia proprio da qui una collaborazione tra il giovane Masaccio, di circa 23 anni, e il più anziano maestro, che erano uniti da un rapporto professionale di amicizia che li porterà a realizzare insieme anche uno dei capolavori del Rinascimento, e tanti altri capolavori del Rinascimento. La Madonna e il bambino hanno questa struttura piramidale, è un qualcosa veramente bellissimo che mi colpisce, e questo assetto molto stabile, solido. Altra cosa che mi ha colpito è la luce, questo forte chiaroscuro, questa luce che proviene appunto da sinistra e fa emergere le figure, no? Una sorta di massi pesanti, no? Fa emergere le figure dal dipinto come fossero proprio dei rilievi. È un'opera, secondo me, molto bella, del 1424, e vi invito naturalmente di andare a visitarla a Firenze. È un'opera veramente molto solida, un'opera integra e veramente merita, come dicevo, la visita e la contemplazione rivolta a questi due grandi autori del Rinascimento fiorentino, ossia Masaccio e Masolino. E ora il nuovo spazio nella nostra Bento Emozioni Web Radio, come annunciato la volta scorsa. Ecco a voi lo spazio intitolato Cordialmente Anita. Buongiorno, ciao a tutti. Il mio nome è Anita. Vi dirò come nascono le mie poesie. Da un istante di illuminazione che poi dà la stura al componimento poetico. Presenterò a voi ora Maestosità. Maestosità del sole, significanza d'oltranza. Quale tripudio di esseri si affaccia ogni dì al tuo cospetto. Tu sei lo spettacolo benedetto da chi, Padre e Signore, si erse su tutto e la terra e le acque creò. Lumi per mari, per monti, per foreste e per valli pose l'esister tuo, e lumicini piccini esso introdusse negli antri celati da fenditure impervie e umide sul calar di positure barriere. Il mattino sul pendio del colle e dentro anguste sfere tu penetri maestoso. Più tardi scalderai le più profonde viscere, o grande sole, si erge di fronte a te la fioritura multicolore, i muschi, i licheni striscianti ti bramano per loro. Maestosità del sole, tu sei la radianza infinita che dona tutto intorno vita, respiro e calore. Dove non ci sei è tenebra, ma tu tocchi punti impervi e impossibili perché il maestoso Dio, quale sei tu, nessuno vuol lasciar col cuore freddo, ma di se stesso riscaldare. Dè muschi e licheni prostrati al suolo e degli arbusti e delle pietre decoro. Ergete il capo e cantate meraviglia non finire all'angelo custode che accanto vi segue nell'umile strisciare. Andate gridando alle maestà terrene di quali grandiosità il Creator Supremo ricopre tutto con amore, tanto che, esempio di bontà, venga ad aprire gli ermetici cuori chiusi ai simili loro. Così da immettere bontà genuina in anguste fenditure umane, come potente la radianza
ad oltranza nelle viscere della terra immette vigore. Astrusità, motti incomprensibili per tanti, vengono baciati e lanciati da te, o lume divino, dove l'attecchire è impervio, ma l'impossibile non esiste davanti alla tua maestà, che incandescenza emette ognor per diffondere amore a non finire. Maestosità, o frate il sole, ti chiamava Francesco, rivoluzione personificata, e ti bramava con lo sguardo rivolto in su. E le sue scarni mani volevano rubarti al cielo, per seminarti in terra con più ardore, se possibile, parlando del Signore. Il sondaggio poetico ha dato i suoi risultati. Avevo inserito questo sondaggio poetico dopo il termine della puntata scorsa di Evento Emozioni del 5 novembre. Devo dire che ho inserito tre poesie importanti: I fiumi di Ungaretti, L'infinito di Leopardi e Penso a te nel silenzio di Fernando Pessoa. Il risultato del sondaggio poetico vede come vincitore Ungaretti con la poesia I fiumi, e quindi oggi ve la voglio leggere. Mi tengo a quest'albero mutilato, abbandonato in questa dolina, che ha il languore di un circo, prima o dopo lo spettacolo, e guardo il passaggio quieto delle nuvole sulla luna. Stamani mi sono disteso in un'urna d'acqua, e come una reliquia ho riposato. L'isonzo, scorrendomi, levigava come un suo sasso. Ho tirato su le mie quattro ossa e me ne sono andato come un acrobata sull'acqua. Mi sono accoccolato vicino ai miei panni, sudici di guerra, e come un beduino mi sono chinato a ricevere il sole. Questo è l'isonzo. E qui meglio mi sono riconosciuto una docile fibra dell'universo. Il mio supplizio è quando non mi credo in armonia, ma quelle occulte mani che mi intridono mi regalano la rara felicità. Ho ripassato le epoche della mia vita. Questi sono i miei fiumi. Questo è il cerchio al quale hanno attinto 2000 anni forse di gente mia campagnola, e mio padre e mia madre. Questo è il Nilo che mi ha visto nascere e crescere e ardere d'inconsapevolezza nelle distese pianure. Questa è la Senna, e in quel suo torbido mi sono rimescolato e mi sono conosciuto. Questi sono i miei fiumi, contati nell'isonzo. Questa è la mia nostalgia che in ognuno mi traspare. Ora che è notte, che è la mia vita, mi pare una corolla di tenebre. Una poesia profonda e significativa, direi quasi, anzi, toglierei anche il quasi, autobiografica quella di Ungaretti. Veramente una poesia bellissima, quella di Giuseppe Ungaretti, che ha vinto, ricordiamo, il sondaggio poetico. E vi ricordo anche che da domani ci sarà un altro sondaggio poetico che poi scaturirà da cui scaturirà la poesia vincitrice per l'ultima puntata di Evento Emozioni Web Radio del 2017, domenica 17 dicembre. Non mi sono ancora giunte nuove poesie in Web Radio, voglio però continuare a leggerle quelle che mi erano appunto arrivate. Oggi leggerò due poesie, una di un'autrice femminile, l'Antonella Frazia, e una invece di Ciro Imperato. Voglio iniziare, per diciamo così, galanteria, con Antonella La Frazia. La poesia si intitola E fiori nasceranno. Lascio il mio seme nei solchi della vita. E fiori nasceranno, azzurri come estate di porpora. Come dolore. Errante tra parole e fiati tremanti vado negli occhi di chi ho amato. E tu che nel tuo attimo di solitudine ti sei voltato altrove, io
che t'avevo amato d'amore sempreverde. Vedo passire e cadere petali dal cuore, e tu sei più lontano, io che t'avevo amato, che stringo il tuo ricordo. Non so più se amore o odio mi cingono la gola. Tu già non c'eri più. I miei passi sul sentiero, rancore di ricordi, e lascio il seme del mio amore nei solchi della vita. E nasceranno fiori bianchi, come inverno rosa, di nostalgia. Disarmato di Ciro Imperato. Le lacrime verso i muri riaffiorano e le crepe, nella voce, zittiscono freddamente ogni croce umana, perennemente nel petto inchiodata. Per le vie, gli scoppi e le urla sull'infamia s'abbattono cruenti, e perfin le sirene restano mute nel giunger sul loco del misfatto. La credine ancor divampa nel cor dell'uomo verso l'alto, e il ciel brillante dall'alto ci mira, come sempre, disarmato e sereno. Eccoci qui, siamo giunti al termine di quest'altro appuntamento con Evento Emozioni Web Radio. Io vi voglio ringraziare dell'ascolto e vi do appuntamento all'ultima puntata del 17 dicembre, in cui appunto vi farò anche gli auguri di un sereno e felice Natale, nonché di un buon anno nuovo. Sarà l'ultima puntata del 2017 di questo avvio, sarà appunto la sesta puntata, per poi ritrovarci naturalmente a gennaio. Io vi ringrazio e vi do un grande abbraccio e vi auguro buona vita.